Che cosa fai? Figlio Ascoltami bene No, in domenica Tu sei sensibile al loro dolore perché è così che sei fatto E non devi mai tradire te stesso Mai, per nessuno Io avevo torto a Tareus Avevo torto Apri il tuo cuore Apri il cuore alla loro sofferenza È il desiderio di tua madre E anche il mio Oggi Oggi Noi saremo migliori Ma Cosa possiamo fare?